L'incantesimo della salamandra. Un tempo, dalle parti del torrente, vivevano una donna e suo figlio piccolo. Il marito era partito alcuni anni prima per andare a lavorare lontano e da allora la moglie non ne aveva avuto notizie. Un giorno la donna, mentre camminava lungo il corso d'acqua, portando sulla schiena una pesante gerla piena di legna da ardere, vide a terra una salamandra che si contorceva schiacciata da una pietra. Si fermò per liberare l'animale, che se ne andò verso il torrente e scomparve tra le rocce. Poco più in là, lungo il sentiero, la donna incontrò una giovane vestita di bianco, dai lunghi capelli e i piedi scalzi. Era seduta come in attesa e disse: «Avete dimostrato buon cuore, signora. Sarete ricompensata per il bene fatto. Tu has dimostrat bon cor, bune femine. Tu saras ricompensade per il ben che tu has fat». Poi anche lei, come la salamandra, sparì tra le pareti rocciose della forra, dove non arriva mai il sole. La donna, con la gerla, proseguì verso casa, con il pensiero a quell'incontro e durante la notte sognò suo marito lontano che cercava la strada di casa e le apparve anche quella giovane misteriosa. La mattina dopo, all'alba, mentre falciava l'erba, sentì una voce giù dal fondo della valle. Non riuscendo a distinguere le parole, si incamminò verso il luogo da cui proveniva quella flebile voce. «Caterina! Caterina! So io!» Era la voce di suo marito. La donna fu presa da una grande emozione, si mise a correre per andargli incontro e dove il giorno prima aveva incontrato la giovane donna vestita di bianco, proprio lì c'era il suo uomo ad aspettarla. Si abbracciarono e, stretti in un lungo abbraccio, tornarono a casa dal loro bambino e da allora vissero felici insieme. La moglie si convinse che quella giovane donna fosse in realtà una gana buona, che aveva voluto ricompensarla per aver liberato la salamandra.